il camion cos'è che vuoi? il secchiello? è però sporchiamo tutto no, è sporco, mangia, mangia gnam, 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 su fai gnam, gnam adesso e qui ah, io non vieni su, si no, no, mangia, mangia, ah, porca miseria mangia, mangia la pappa la pappa, la pizza, gnam, gnam, gnam mangia ciao, che fai? alla nonna Antonia, ha visto nonna Antonia e fa ciao fai, fai vedere la nonna Antonia fai ciao amore eh, si eh e nonna Antonia gnam, gnam si amore come ti ha visto che ti alzavi subito con la manina così non sono io quindi mi ha visto ma si, ti ha visto la nonna, si chi ti ha visto? si amore ti piace quella nonna è sempre a lei ah ma guarda eh più giù no, eh, per mettere qua ma Fabri cosa stai? è vero? no, quando abbiamo i giocchi certo certo, certo in piedi, guarda che nono ti fa stare in piedi guarda aiuti, aiuti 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 eh le tette, le tette bello c'è bello guarda nonna, nonna, nonna rovetta guarda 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 nonna rovetta poi lo mettiamo anche a su non c'è la macchina tutta guarda ho visto quanti denti che c'ha oggi hai vista la tua borsa ma che carina l'ho vista pure nei banchetti veramente eh perché non le cose se le deve vedere si comincia a dire ma io se le ho vissi è vero è vero guarda papà chiamolo un po' nico che bello si guarda non viviamo di rompere non viviamo di rompere no non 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 Grazie a tutti. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. che fa l'acqua, ma la casca fa la schiena, come la schiena, che la porta va il fiore, che la porta va il capò. San Tretti e Borgotte l'ha fatta in pollo un patto dalla porta, che la porta va il capò. No, ma la città è bella. Che c'è? E vuole la cotta, vieni? C'è un formaggio, vuole la città di nascolare? Sì. Ma tu mangi, eh? Sì.